Benvenuti a Berlino. Dall'aeroporto di Berlino, ragazzi, siamo arrivati in centro città con il treno che ci ha portato appunto nella stazione centrale ed è proprio qua, ragazzi, che inizierà il nostro tour. Nelle vicinanze della stazione centrale troviamo il palazzo del Reichstag, sede del Parlamento tedesco. Sopra troviamo una cupola fatta di vetro e acciaio, però ricordatevi di prenotare almeno 3 settimane prima e all'ingresso di presentare un documento di identità. La Porta di Brandeburgo è il monumento più importante di Berlino, nonché conosciuto come il simbolo della città stessa. Inaugurato nel 1791, questo monumento simboleggiava e simboleggia tuttora il trionfo della pace sulla guerra. Siamo arrivati al memoriale che commemora gli ebrei nel genocidio nazista. Siamo nel quartiere Mitte su una superficie di 800 metri quadrati, 2711 blocchi di calcestruzzo fatti a schiera per sembrare proprio delle tombe da sepoltura. E dal 2009 la fondazione del memoriale ha eletto questo luogo anche in ricordo degli omosessuali perseguitati dal regime nazista. Il Sacrario del Muro di Berlino è il luogo centrale della netta divisione fra est e ovest della città. Si estende per 1,4 km nel centro storico di Bernauer Straße. Alle spalle troviamo un memoriale con delle foto che raffigurano delle persone che provarono a scavalcare il muro ma purtroppo furono uccise. Stiamo per arrivare a Potsdamer Platz, ragazzi, il simbolo dell'ultramodernità di Berlino. Qua c'è una delle torri più importanti della città, Torre Damier, costruita da Renzo Piano ed alta 106 metri. Di Potsdamer Platz sono i resti del muro di Berlino che abbiamo alle mie spalle, perché come notate abbiamo delle gomme da masticare appunto appoggiate, attaccate su di esso. Questo perché il popolo berlinese tedesco, per coprire la vergogna e il significato del muro di Berlino, decise appunto di apporre, di mettere queste cicche sopra di esso. Per riposarci un pochino ci troviamo al Grosser Tiergarten, uno dei parchi principali di Berlino dove all'interno troviamo il più grande zoo d'Europa. E in una delle sue uscite potete trovare il Quai de Oie, uno dei posti consigliati dai berlinesi per passare la pausa pranzo perché c'è cibo veramente di tutti i tipi. A pranzo tramite la metro siamo arrivati a Checkpoint Charlie. Qui campeggiamo un cartello in 4 lingue: inglese, tedesco, francese e russo, con la scritta "You are now living the American sector". Ciò simboleggiava il netto distacco della città di Berlino tra l'est e l'ovest, tra il comunismo e il capitalismo, tra la libertà e la privazione. Gendarmen Market è forse la piazza più maestosa della città di Berlino, inconfondibile per le sue 3 strutture: il Deutscher Dom, il Französischer Dom e il Konzerthaus, ovvero il Duomo francese, il Duomo tedesco e alle mie spalle la sala dei concerti. È uno degli spazi principali dove potete fare una passeggiata a qualunque ora del giorno. E una piccola curiosità: durante il periodo natalizio fino a Capodanno possiamo trovare i mercatini di Natale e anche una pista di pattinaggio sul ghiaccio.
Alexanderplatz, la cosiddetta Alex per i berlinesi, fino all'epoca medievale era incentrata sul commercio del bestiame. Andando in avanti col tempo è diventato un polo commerciale a cielo aperto dove potete fare un sacco di shopping. Anche per Sole 24 Ore, per gli amanti dell'arte, una tappa obbligatoria è la East Side Gallery, la galleria a cielo aperto più lunga del mondo. Una delle cose più interessanti è che tutti quanti questi graffiti sono stati fatti sopra i resti del muro di Berlino che costeggiano tutto quanto il fiume. Abbiamo deciso di passare il tramonto, ragazzi, qui nella zona della East Gallery. Siamo venuti su un bar galleggiante e ragazzi è veramente fantastico.